E allora adesso abbiamo la cazzone ballata in discoteca, quella che si fa fare sempre le ore piccole con un tanto, tanto rumore, ma da fronte è giusto che ogni periodo, ogni momento, venga capito ed accettato. Viva! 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 Non vuole servizio a mano. Allora con Fit from Diaglia, gara, la più ballata in discoteca da Antonella MIA. Un bel applauso, che è stato l'agente, però ripeto Fit from Diaglia. Che hai ragazzi, va bene? State vicine! Non allargateli! State vicine! State vicine! State vicine! State vicine! State vicine! State vicine! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.